La primavera di Giacomo Floriani i predica dai quarti delle cese, nei verdi prai, sconduti dalle cese, pascola al sol le belle pecorele. Fra i campi imbandierai dei sireseri, le becola e le raspa le galine. Zo per le arade col, le contadine non le sapu tenier i so pensieri. Dalle ere coi pozzi alla romana, e in doi pai i fa la roda a fantasia, se spande na baldoria d'allegria e un bon odor de vita forte e sana. Le ritorna al sonif le rondinele come d'incant fiorissi mandoleri. Se sboccia i primi butoi sui roseri, e in del cor torna le speranze belle. Il tesfodera il cella so bandera ricamada de sole de colori. E fra un bordel de canti e de splendori, torna la santa e cara primavera. Grazie a tutti.